passato l'anzi è passato l'anzi è passato ci siamo 5 e 14 e arriviamo a vintoro prima della partita siamo in partenza siamo in partenza da napoli quando aveva in manata vota stazione arriva a napoli che faccio come partì come partì come partì ma c'è il mio siamo uscita da due tre fanno trenta gradi eccoci qua eccoci qua siamo a milano a milano sono decidi che mi accorto che stanno a milano cielo grigio cielo grigio un po' umido però noi stasera dai dai faccio il maschio solo vai come no ciao arturo un bacio che corrono qua perché corrono vedo milano è diversa da teori grattacieli di colori diversi il cioccolino io sto bene te ne è venuto i carichi già il clima mi sta aspettando music licensing reimagined musica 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 Vieni qua, il gioccolino! Questo guannaro lo stai trattaccio. Ehi, gioccolino! Come una madonina? Se tutti fossero Milano... In mezzo ai tifosi del Milano, vai tu! Anche a noi ci vedete! A Rosso, dacci! Come? Ma quanta sportività ci sta qua? Eh, va bene! Vai! Ma ci puoi dimagare, ma anche i calzetti! In calzetti! Passiamo a papà! Rettifico! Ci puoi dimagare, ma anche i calzetti! In calzetti! Who is guy? Che chiuscicento! Ehi, glade! Ma... Ehi, glade! Ehi, glade! Ma, ba, ba? Pecco! Ehi! Ehi, glade! Ehi, glade! No, prima della partita, ora c'è Maraboussana No, prima della partita c'è Maraboussana, figurato Ma per esempio ci siamo avuti a Napoli Invece ora c'è Maraboussana, siamo partiti stanotte Ma ci siamo andati a Berghetti, c'è la sera E' già mia Già ci ha aggiunto che poi mi entrasse E' impazzia Al tuo livello, vado Questa che, se chiesto fosse carina, ma la venda qual fosse E' bellissima, eh? E' bellissima, eh? Ma perché fai sempre cavolo in distanza? Ma non so, perché i caldini fai sempre cavolo Ma robano pochi bacconi, eh? Aspetta, non vuoi farmi acqua e succiupino? Aspetta, non vuoi farmi acqua e succiupino? Eh? Stiamo fettando? Eh, stiamo fettando da cucinare Questo Questo è carissimo, vuoi fare solo un spaghetto con pastiche Cuccelò Il filo sta cominciando E' una cosa che sei, ma è che c'è la mia, ma non c'è la mia Ma che è la mia, la mia, la mia, la mia, la mia Perché c'è la mia, la mia, la mia, la mia Ma che è meglio Noi siamo pronti per andare a San Siro Folile, sai io che piovevo folile è una poca adrenalina che sta salendo Perché c'è un 0-2 Mamma mia Che figlio questa vai Rimassi da un bloccabile qui Capito o no? C'è un bloccabile Artlist I.O C'è un bloccabile qui C'è un bloccabile qui E' un bloccabile qui Non c'è mai passato il tuo Noi c'è mai passato il tuo Calma, calma Abbiamo passato il tuo 4-0 per me Sono tutte le 56 piede perché pure i ricaricaboli stanno scaricati buonanotte buongiorno buongiorno sono con un po' di struttura sono stanca stai tutto per le scala si prendeci male faccio le due volte comunque è finita andiamo via fare colazione treno sui manaccio andiamo via si come ti è passato la città a Milano che bella città stai avendo troppo abitudine troppo abitudine è la finanza arrivati a Napoli come abbiamo detto l'andata speriamo tornare le facce belle io sono tornato con la faccia felice felicina io sono felice sono ottimista abbiamo fatto un'esperienza a Milano abbiamo fatto un'esperienza abbiamo visto una bellissima partita solo tipo con lei un altro viaggio insieme a Don Franco a Papadino grazie